Beh, un festival importante, organizzato grazie a un contributo importante da parte dell'Europa tramite il programma Interreg, ma anche della Regione Friuli Venezia Giulia, che ha voluto sostenere questo progetto, semplicemente perché è l'anima stessa del Friuli Venezia Giulia, una regione multiculturale dove si parlano ufficialmente 4 lingue minoritarie. Dal 16 al 19 di ottobre vi aspettiamo al Festival Internazionale delle Lingue di Minoranza Lingue Mundi, che si terrà tra Cormons e Berda. Inaugureremo giovedì 16 alle ore 18 qui a Cormons e poi proseguiremo con conferenze, laboratori, incontri culturali, artistici, e sarà un'occasione di divertimento, confronto e riflessione sull'importanza delle lingue di minoranza e l'importanza della varietà culturale presente in quest'area. Vi aspettiamo, seguiteci sui social e sul sito internet di Lingue Mundi. Avremo i baschi, avremo chiaramente anche altre minoranze, ma soprattutto avremo la possibilità di confrontare le politiche linguistiche che sono state attuate qui in Friuli per quello che riguarda il friulano con l'Arlef, ma anche con gli sloveni, ma vedremo anche quali saranno quelle che sono state attuate in queste aree europee che sono così ricche di lingue minoritarie. Per cui sarà una sfida, ma sarà anche un bel confronto e soprattutto sarà un momento di grande crescita. Siamo molto contenti oggi di aver presentato questo progetto Lingue Mundi, che oltre ad essere un progetto diventa un festival di più giornate coinvolgendo Cormons e il Collio Berda. È un progetto tra quelli finanziati nell'ambito del programma Interreg Italia-Slovenia, Fondo per piccoli progetti gestito dal GECT. Ci saranno comunque conferenze, incontri anche con altre realtà a livello europeo, come le lingue basche, come alcune lingue della parte croata, cioè ci sarà, diciamo, un coacervo di sensibilità e di esperienze e di approfondimenti che daranno lustro al nostro territorio e faranno conoscere ai visitatori di tutte le età la possibilità comunque di crescere e di conoscere quello che siamo.